Il mio amico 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 Cioè tutti si domandavano chi erano E uno Mi è venuto vicino e dicono Tu chi sei? Io sono il primo Non so chi sei tu Quando tu vinci Poi sei l'obiettivo di tutti Capito? Andare forte come dico io Ci vuole concentrazione Ci vuole il cuore E quando ci metti passione nel cuore Allora fai dei tempi Come vanno fatti ecco In destra 4 chiude molto e apre In destra 5 chiude e apre 100 Al cartello in destra 5 chiude 50 Le notte mie mie Ma le prendo con un su Cioè non mi interessa Mi posso andare anche in bicicletta Se avessi il tandem a 2 Con il navigatore che pedala lui Prendo le notte così Vai Francone! E poi Appena uno riusciva a starmi d'avanti Dice Quelli non i vecchi Non è più lui E allora io risposto Una volta Guarda che sono ferito ma non moro Per fare Per fare Per fare Per fare Per fare Grazie a tutti.